sulle ombre. La mia ombra mi insegue come oscura piuma di colombo, come una chioma cinerea che il sole teme, tremolante. È lasso di tempo dei miei pensieri, su oggetti sul vento, memoria dell'abisso della notte, inversante alla luce. Quando io dormo, anche lei dorme con me, nel mio interiore, da qualche parte in mezzo alle costole. E forse la favola di Eva, costola, era solo l'ombra di Adamo che parlava. La mia ombra si sveglia con il sole, come me. Mastica cibo, aria, solitudine, sorseggia caffè nero, anche se io prediligo il tè grigio. Corre con me alle mattine, suda, mi tiene lontano il malocchio, sospira, anche se senza voce, con un ansito da ombra. Avrei voluto tanto, così tanto, chiedere all'ombra mia se sente dolore, se ha fame, sete, sente il bisogno delle parole, degli occhi, il riso solare. Le allevia la solitudine e la mia presenza, come lei allevia la mia. O sei stancata di me? Cerca nuove compagnie, qualcun altro da contemplare, accarezzare, o forse le sembra che in questa vita è stata condannata ad essere fedele, volente o nolente, schiava di un destino crudele. Forse verrà alle mie esequie, quando mi accompagneranno nella soffice terra. Spero d'aver lasciato un buon ricordo, e forse le notti verrà a vigilare sul mio sudario, o si unirà alle sue consorelle ombre nel gaudio della libertà, dell'indipendenza meritata. Forse, alla fine, non potrà vivere senza di me, e come un cane fedele mi accoderà. Verrà a dormire con me, sopra di me, in me, indubbiamente. Sulle ombre. Mezzogiorno torrido. L'ombra si è mangiata se stessa e ai miei piedi ruzzola come una scorza di palma rinsecchita. Ammanetto dei sentimenti folli sotto il mantello solare. I gabbiani scolpiscono sopra le nubi con grida d'arsura altre coscienze di sete. Sono una moneta di luce che indugio la luna a rabbuiarmi. Il sole non mi può guardare dritto negli occhi, sono una sua ombra. Come due cani, per il rango dei cani, sbatto contro la mia ombra, così come la mia ombra contro la sua ombra. E così di seguito, così come il sole non può scorgere la mia ombra, io non posso scorgere l'ombra della mia ombra. Ma loro esistono, quando esiste il mio pensiero per loro. E tu, che leggi queste righe, scruti nella tua mente ogni cosa, perché la parola è l'ombra della veridicità cosmica. Un messaggio sotto il messaggio, come le profezie sono l'ombra del sublime. E quel che dicono si trova già da ora nella nostra anima e attende d'essere rivelata. E non può essere altrimenti. Sono sempre state lì, all'ombra. Sulle ombre. La tua ombra è sensuale, quanto te, e forse migliore. Permettimi di fare l'amore con essa una sola volta, di carezzarle le morbide forme, le tenebre oscure, chiederle quanto patisce l'assenza dei tuoi occhi, dei miei occhi. Mi dirai che ero un animale, e animale sono rimasto, e non ho sazietà della mia bramosia
per tradire il tradimento. Mi dirai che sono il polaroid del sentimento, un ritocco spurio, un rimugino. Mi dirai che nulla mi è sufficiente, che sono il distante istinto della creatura, una ripetizione di spermatozoo, mi dirai. Ma io sono tale nella bramosia mia per te. Ti voglio tutta, tutta. Ogni respiro, ogni anelito, ogni gesto, ogni mimica, ogni brivido, ogni sogno, ogni cellula, ogni abbaglio di cellula tua, includi anch'esse nella tua ombra, in tutto il tuo essere, corpo ed ombra.